Allora, chi ha parlato? Io, Sire. Non la vedo bene, fammi luce. Io non posso ingannarvi, maestà. Non posso ingannarvi, perché vano sarebbe ogni inganno. È una bambina, maestà, e voi dovrete amarla e allevarla come le altre. Tu, strega bianca, vado a affogarti nel fiume in cui sei nata. Sparisci nella foresta, dove la bufera coi suoi simili ti dà la voce o butta la tua perfida persona giù da un ripido monte e finisci in quella voragine che ha germinato le tue odiose calunnie. È una femmina. Questa è opera tua. Sei tu che mi hai gettato il malocchio. Generale. Agli ordini, maestà. Arrestatela. Arrestatela.